Il Boogie Boogie si balla su musiche swing, su musiche swing, anche sulle musiche di Elvis Presley, però il Elvis Presley, come una musica più dura, è più semplice ballare un rock'n'roll, che è una musica molto più dura. Il Boogie Boogie è una musica un po' più morbida, un po' più sincopata, è un po' più jazz. Si può venire in mostra a ballare, a imparare proprio i primi passi del Boogie Boogie. Il Boogie Boogie.